per iniziare mi piace iniziare con un grande applauso quindi adesso io mi nascondo il tiro del signore che mi guarda male dal inizio dello spettacolo e voi tutti insieme fate fuori, fuori e poi quando entro fate un applauso, ok? fate così con la testa se mi capite siete italiani, siete italiani, ok, perfetto fuori, fuori, fuori fuori, fuori, fuori ok, altri un applauso, uno bello forte, uno, due, tre ok, iniziamo subito, stop la musica, stop la musica innanzitutto, buonasera mazza che male Ducatio aspetta, rifacciamo buonasera mi piacciono le cose quando sono spontanei ok, iniziamo subito, per il primo numero ho bisogno della collaborazione di un bambino e ce l'ho, come ti chiami, hai detto? Agnese Agnese, sei sposata? no hai figli? no divorziata? no sai dire solo no? no fate l'applauso Agnese, bambina di poche parole ma... ok Agnese, il gioco è semplice, hai mai fatto la giocoliera? no ok, stasera Agnese per voi, farà la giocoliera fate l'applauso Agnese, vai ok Agnese, per iniziare fai tutto quello che faccio io, ok? fai così con la testa se mi capisci, mi capisci musica grazie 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 a tutti Grazie a tutti